Più al sud che al nord, con punte che hanno superato il 70% in Sicilia ed in Sardegna. Il no alla riforma della Costituzione ha attraversato tutte le regioni dello stivale, con tre sole eccezioni, Trentino Alto Adige, Emilia Romagna e Toscana, dove però il numero dei favorevoli ha superato solo di poco quello dei contrari. Analizzando i dati definitivi del voto di domenica pubblicati dal sito del Viminale, il Sistra vince, come era nelle previsioni, solo all'estero, con il 64,7% delle preferenze, contro il 35,3% dei no. Per il resto la sconfitta dei sostenitori della riforma è sonante, anche perché la maggior parte delle regioni sono governate dalla centro-sinistra. In Calabria, governata da Mario Oliverio, dove si è registrata l'affluenza più bassa d'Italia con il 54,4%, il no ha fatto registrare il 67%, e sempre rimanendo al sud, nella Sicilia di Rosario Crocetta, il no ha toccato punta del 71%. Il record di no si registra però in Sardegna, anche questa volta guida centro-sinistra con Francesco Pagliaru. I contrari alla riforma della Costituzione sono stati il 72,22% degli elettori. I finetti via la più a me.